piave mormorava calmo e placido al passaggio dei primi fanti il 24 maggio. L'esercito marciava per raggiungere la frontiera, per far contro il nemico una barriera. Muti passarono quella notte i fanti, tacere bisognava e andare avanti. Si udiva intanto dalle amate sponde, sommesso e lieve il tripudiare dell'onde. Era un presagio dolce lusinghiero, il piove mormorò, non passa lo spaghiero. Notte triste si parlò di tradimento e il piave udiva l'ira e lo sgomento. Ai quanta gente ha vista venir giù lasciare il letto per l'onta consumata Caporetto. Profughi ovunque dai lontani monti venivano a gremir tutti i suoi ponti. S'udiva allor dalle violate sponde, sommesso e triste il mormorio dell'onde. Come un singhiozzo in quell'autunno nero, il piove mormorò, torna lo straniero. E ritornò il nemico per l'orto.